Book 2 Vedi quel fiume lì? Vedi quel ponte lì? Vedi quel lago lì? Questo uccello qui mi piace. Quest'albero qui mi piace. Questa pietra qui mi piace. Questa pietra qui mi piace. Questo giardino qui mi piace. Questo fiore qui mi piace. Lo trovo carino. Lo trovo interessante. Lo trovo meraviglioso. Lo trovo brutto. Lo trovo noioso. Lo trovo orribile. Lo trovo orribile.